Pronti! Partiti i cavalli del 135esimo derby italiano. Tutti che fanno una buona partenza, Dark Acclaim che si accoda all'ospite davanti ci va Summer Festival accompagnato dall'altro di Oscuri, riconoscibile dal paraocchi e dai bracciali celesti Harry Maut. In terza posizione c'è Wayback, poi in quarta la favorita Flower Party. In quinta posizione, in seconda corsia c'è Wiesenbach, poi la giubba rossa dei Re di Nessuno, Solvang. Ancora a precedere anche Wait Forever, Sopran, Roccia, poi Dark Acclaim, Rocchero per corsie più esterne e poi Old Fox. Questo è lo schieramento nella prima parte di gara che è scivolata via piuttosto lentamente. Summer Festival che sta gestendo i parziali in avanti nei confronti di Harry Maut. Poi c'è il grigio in terza corsia, Wiesenbach che ha in quarta l'ospite straniero Dark Acclaim che ovviamente non vuole cedere a una corsa tattica e si mette subito in caccia. Poi quarta corsia occupata da Rocchero, dietro questi ci sono il Re di Nessuno, Wayback, Solvang, ancora Wait Forever, Soprarroccia e Old Fox. Siamo praticamente a metà curva con Summer Festival in vantaggio nei confronti di Harry Maut. Poi in terza posizione all'interno la favorita, la Saura, Flower Party. Poi in quarta posizione c'è Dark Acclaim che precede Rocchero in terza corsia. In quinta posizione Wayback, Wiesenbach, Soprarroccia, Solvang, il Re di Nessuno, Wait Forever e tutti gli altri. Siamo in dirittura, si aprono i rubinetti con Summer Festival che comincia ad ingranare la marcia. Harry Maut che subito si mette in caccia. La femmina invece che sceglie corsie più interne, Wayback che si prepara ancora più all'esterno. Dark Acclaim tra questi e gli altri che rimbengono, ci sono almeno quattro lunghezze. Prova la rincorsa anche Solvang, Old Fox con in avvantaggio a 500 al palo. Summer Festival, la femmina favorita che non trova spazio. Flower Party che è comunque ancora in quota. Harry Maut che dà l'attacco al rivale. Poi Dark Acclaim e Wayback che non vengono avanti. Ci provano dal centro della pista agli altri. Ma qui Summer Festival se ne sta andando per proprio conto. È attaccato da Harry Maut a 150 al palo. Summer Festival accelera ulteriormente. Summer Festival è in vantaggio nei confronti di Harry Maut e Flower Party. Nella fase finale vincono i due di oscuri. Summer Festival su Harry Maut e Flower Party.